Buonasera da Sicilia 24, le principali notizie. In un video la rissa e poi gli spari, confessa il 19enne fermato per il triplice omicidio a Monreale, ma poi si chiude nel silenzio. Per lui l'accusa è di strage, perquisizioni allo Zen e caccia ai complici. Il ministro dello sport Abodi, umanità perduta. Spunta un nuovo video di aggressione da parte di giovanissime bulle ad Avola, nel siracusano, le riprese dei pestaggi virali sul web. Aperta un'inchiesta per omicidio colposo per la morte di Leonardo, il 15enne caduto dal tetto di uno stabilimento abbandonato a Mazara del Vallo. Bomba d'acqua stamattina a Palermo, strade in pochi minuti trasformate in fiumi con il traffico andato in tilt, da domani però splenderà il sole su tutta l'isola. Dopo 11 anni le ex province tornano ad avere un governo. Sono stati eletti i consigli di tutti e 9 gli enti intermedi e i presidenti di 6 liberi consorzi. Calcio, vittoria d'oro per il Palermo a Catanzaro 3-1 e sesto posto agganciato. Serie C, il Catania vince all'ultimo assalto e ottiene il quinto posto. Ora ai play-off, si comincia domenica contro il Giuliano. La vittoria sulla Juventus Next Gen per il Messina vale i play-out. Finale di stagione amaro per il Trapani. Bentrovati, in un video di appena 8 secondi l'inizio della rissa con sparatoria a Monreale. In questo video che adesso vi mostriamo si vedono le fasi iniziali della violenza sfociata poi in tragedia. È stato arrestato un 19enne dello Zen e caccia adesso anche ai suoi complici. Marco Gullà. In questo video, in momenti prima della sparatoria a Monreale, si vedono i colpi di casco tra il gruppo arrivato da Palermo e i giovani monrealesi. Attimi concitati, una ragazza raccomanda ad un amico o al fidanzato di non muoversi. È l'inizio dell'inferno, da lì a poco. Poi verranno esplosi i colpi di pistola che uccideranno Salvo Turdo, Massimo Pirozzo e Andrea Miceli. Sarebbero stati 4 o 5 i giovani palermitani coinvolti nella rissa di Monreale. Dopo il fermo di uno dei responsabili, Salvatore Calvaruso, 19 anni, dello Zen, proseguono le indagini per l'identificazione degli altri ragazzi. Uno avrebbe fatto fuoco insieme al fermato. I militari dell'Arma, anche grazie a testimonianze e video, sarebbero sulle tracce dei complici. Calvaruso, che in un primo momento aveva confessato sostenendo di essersi solo difeso dall'aggressione dei monrealesi, è poi rimasto in silenzio davanti al PM. Il suo legale ha rinunciato all'incarico. I carabinieri continuano a cercare l'arma di cui il 19enne si è disfatto. 20 colpi sparati in mezzo a decine di persone ad altezza d'uomo. Ha messo a repentaglio l'incolumità pubblica, scrivono i PM nell'atto di accusa. È solo un caso che le persone attinte dai proiettili siano state solo 5 e non ci siano state più vittime. E da questa mattina, sul luogo della tragedia, è un via vai di residenti, amici e parenti. In queste immagini la sorella di Massimo Pirozzo accarezza la foto del fratello che non c'è più. A bassa voce ripete: perché? Perché è successo? Giacomo Miceli, padre di Andrea, invece punta il dito contro i genitori di chi ha sparato. Mi hanno tolto un figlio e un nipote, non rivedrò più i loro sorrisi per colpa anche vostra, che non siete riusciti a educarli. Il ministro dello sport Abodi, in missione a Palermo, ha commentato la strage di Monreale. Ascoltiamolo. Quello che è successo a Monreale è l'espressione comunque di un disagio che si manifesta in tutta Italia. L'importante è non guardare questi fenomeni da lontano e non limitarsi allo sdegno e a una valutazione che potrebbe sembrare addirittura fredda e decontestualizzata. Di fronte a certi fatti bisogna immergersi in questa umanità perduta. E un'altra faccia della violenza giovanile è il bullismo. Sarebbero almeno 2 le aggressioni a ragazzine ad Avola da parte di un gruppo di bulle. I video dei pestaggi hanno fatto il giro del web. Sentiamo Francesco Aloi. Ancora un'aggressione, ancora tra giovanissime, nello stesso sabato sera ad Avola. Anche questo video sta diventando virale. Non te li aspetti più che altro da ragazzine così piccole, perché avevano fra i 13 e i 14 anni, quindi è questo che preoccupa anche. Sicuramente c'è un problema che nasce da generazioni anche passate, quindi da genitori eccetera. 2 episodi non legati tra loro. Nel primo una ragazza aggredisce una coetanea, poi la stessa persona, unita ad altre giovani, prende di mira una 14enne di origine africana. È qui che è avvenuta l'aggressione, c'è una piazzetta molto frequentata dai giovanissimi e pensate, qui siamo proprio a 2 passi dal commissariato di polizia.
Ed è proprio dei video che stanno girando in rete che polizia e carabinieri, sotto la guida della Procura dei minori di Catania, stanno identificando tutti. Pare che in entrambi i casi tutto sia partito da un pretesto per stuzzicare la vittima, per poi passare dalle parole alle mani. Gli adolescenti di oggi non sono gli adolescenti che eravamo noi. Dovremmo un po' capire di chi è la colpa. E questa è la piazza teatro dell'aggressione, già piazza della pace. Sì, la pace, quella che sembra vacillare sempre più, anche tra i ragazzi. Non possiamo e non dobbiamo restare indifferenti davanti alla violenza, fare rete, guardarsi negli occhi, ritrovare il coraggio e la speranza. E questo è l'impegno che ci siamo presi come comunità. Lo dice il sindaco di Avola, Rossana Cannata, che ha incontrato le ragazze vittime della brutale aggressione. Il comune ha organizzato per mercoledì un corteo. Abbiamo chiesto una riflessione sugli sconcertanti comportamenti dei nostri giovani a Don Fortunato Di Noto, fondatore dell'associazione Meter, impegnato nella tutela dell'infanzia e dell'adolescenza in Italia e nel mondo. Ecco il microfono di Desiree Ferlito. La necessità è dire ai ragazzi soprattutto che anche da ragazzi si hanno delle responsabilità, non è affatto vero che i ragazzi proprio perché non hanno l'età del consenso non abbiano le responsabilità. Don Di Noto, da sempre in prima linea nella tutela dei più giovani, non resta in silenzio di fronte ai gravissimi fatti di cronaca degli ultimi giorni. Giovani pericolosi, aggressioni continue e poi giovanissimi assassini. È un'escalation di violenza tra i ragazzi. Si diffonde la paura tra i più giovani e i genitori, che secondo il sacerdote hanno delle precise responsabilità. Dobbiamo smetterla che i genitori non abbiano responsabilità. C'è una grande responsabilità che certamente sfugge dalle mani, anche perché accade che dando anche un cellulare tra le mani dei propri ragazzi non si è vigilanti, si è inconsapevoli del rischio ma anche dell'influenza che hanno i nostri ragazzi di modelli diseducativi. La violenza che sfocia poi nella spettacolarizzazione, la stessa ripresa in foto e video, l'influenza negativa dei media e dei modelli proposti dai social network, come se tutto fosse fotografabile, instagrammabile, perché un evento che si verifica sembra sia pubblicabile su TikTok. Io credo che dobbiamo veramente iniziare a creare scuole di vita, scuole di realtà nuove che possono far fuggire dalle insidie del male. Anche la preghiera fa parte di questo impegno necessario e fondamentale, un impegno che vada a difendere l'infanzia e l'adolescenza da tutti i mali che stiamo creando, che sono stati creati e che speriamo non ancora si aggiungano. Chi ha visto Lorenzo? Per il ragazzino di 15 anni che vedete in questa foto, le forze dell'ordine a Modica chiedono sostegno. Si è allontanato dall'abitazione familiare verso le 16:15 di ieri, indossava una felpa di colore scuro, giubbotto smanicato di colore blu, jeans neri strappati. Eventuali segnalazioni potranno essere comunicate ai carabinieri di Modica al numero 0932 19 73 100. E andiamo avanti, si indaga per omicidio colposo per la morte di Leonardo, il 14enne caduto dal tetto di uno stabilimento abbandonato. Tra le verifiche l'accertamento se l'area fosse ben circoscritta. Laura Spanò. La Procura di Marsala ha aperto un'inchiesta per omicidio colposo sulla tragedia avvenuta sabato 26 aprile a Mazara del Vallo, in cui ha perso la vita Leonardo Titone, 15 anni, precipitato dal tetto dell'ex stabilimento vinicolo dismesso sul lungomare San Vito. Gli inquirenti stanno valutando se l'area, pur dichiarata inaccessibile, fosse realmente messa in sicurezza, dato che l'ingresso era facilmente raggiungibile con un passaggio praticato nella recinzione. Sembra infatti che il giovane fosse già entrato all'interno della struttura insieme ad altri coetanei. Leonardo e l'amico tredicenne di origine tunisine sarebbero riusciti a introdursi nell'area attraverso un varco nella recinzione nonostante i divieti di accesso. I due poi sono saliti sul tetto che ha ceduto sotto il loro peso, facendoli precipitare nel vuoto per 10 metri. Leonardo è morto sul colpo. A constatare il decesso il medico legale Tommaso Lipari. L'amico di Leonardo rimane ancora invece ricoverato in prognosi riservata all'ospedale di Cristina di Palermo.
La tragedia ha scosso profondamente Mazara. Ci si interroga ora se si sarebbe potuta evitare. Purtroppo quanto accaduto a Mazara del Vallo però non è un caso isolato o circoscritto alla sola Sicilia. Nel napoletano un 17enne era morto dopo essere precipitato dal tetto di un capannone dismesso. Tra le ipotesi si parlava di un litigio e di una Challenger. Un anno fa a Treviso un altro ragazzino di 14 anni era precipitato dal tetto di un capannone abbandonato nella zona industriale del comune Veneto. Il 14enne era con un gruppo di amici. Anche in questo caso si trattava di un gioco finito male. Questa mattina una bomba d'acqua a Palermo ha trasformato in pochissimi minuti le strade in fiumi e il traffico è andato in tilt. Da domani però splenderà il sole su tutta l'isola. Emanuela Corsi. Colpo di coda dell'inverno in Sicilia, dove oggi era stata diramata l'allerta gialla della Protezione Civile. La città più colpita da quest'ondata di maltempo è Palermo, dove nella tarda mattinata si è abbattuto un violento temporale che ha provocato disagi e allagamenti in molte strade. A Piazza Indipendenza e via Re Ruggero sono intervenuti i vigili del fuoco per liberare alcuni automobilisti rimasti intrappolati nelle auto. Disagi anche lungo viale Regione Siciliana e nella zona degli ospedali. In diverse aree della città, lo vediamo in queste immagini, le vie si sono trasformate in fiumi in piena e il traffico è rimasto paralizzato. La bomba d'acqua è durata poco, già dal pomeriggio la situazione è migliorata. Per gli esperti questa instabilità è solo una breve parentesi, già da domani sull'isola splenderà il sole. L'anticiclone africano sta avanzando sulla Sicilia, portando bel tempo e caldo fino al ponte del 1° maggio, con temperature che arriveranno fino a 27-28 gradi. Una buona notizia per chi ha programmato di spostarsi nei prossimi giorni per una gita fuori porta o per un lungo weekend in qualche località di mare. Adesso andiamo in pubblicità, poi parleremo delle elezioni nelle province e anche il commiato del prefetto di Catania Librizzi. A tra poco. Dopo 11 anni le ex province tornano ad avere un governo. Sono stati eletti i consigli di tutti e 9 gli enti intermedi e i presidenti di 6 liberi consorzi. 2 sono le pedine conquistate dal centro-sinistra. Manlio Viola. Fra centrodestra e centrosinistra alla fine vincono soltanto le strane alleanze, quelle trasversali. Chiuso il capitolo delle elezioni di secondo livello e scelti i presidenti dei 6 liberi consorzi che dopo 11 anni avranno una guida, il risultato consegna indicazioni politiche contrastanti. Il centrosinistra conquista Enna con Pietro Capizzi, sindaco di Calascibetta, e Trapani con Salvatore Quinci, sindaco di Mazara del Vallo, e sostiene di aver mandato un messaggio alla maggioranza di Schifani. Il centrodestra prende però Siracusa, Ragusa, Agrigento e Caltanissetta, ma tutti i presidenti presentano alleanze che non rispecchiano in realtà la coalizione. A Ragusa vince appunto il centrodestra, ma senza la Democrazia Cristiana di Cuffaro, con Maria Rita Schembari, sindaco di Comiso. A Siracusa il presidente è Michelangelo Gian Siracusa, sindaco di Ferla, appoggiato da MPA, DC, Lega e anche da Azione, che nella coalizione non c'è. In campo non c'erano né Fratelli d'Italia né Forza Italia, che hanno votato ben 74 schede bianche. Ad Agrigento vince il sindaco di Aragona, Giuseppe Pendolino, ma è difficile da ricondurre agli schieramenti tradizionali, visto che era appoggiato da Forza Italia, da Grande Sicilia, ma anche da pezzi del Partito Democratico e del Movimento 5 Stelle. Infine a Caltanissetta, fra le polemiche per una scheda di troppo nell'urna delle schede votate, viene eletto Walter Tesauro, sindaco di Caltanissetta, battendo altri 2 sindaci, quelli di Niscemi e Gela, Massimiliano Conti, sostenuto dalla Lega, Fratelli d'Italia, Noi Moderati e Democrazia Cristiana, e Terenziano Di Stefano, sostenuto dalla sinistra e in modo non ufficiale dal Movimento per l'Autonomia, che con lui è in giunta a Gela. Guardo Catania con amore, il commiato del prefetto Maria Carmela Librizzi, che lascia l'incarico dopo 4 anni intensi in città. Era arrivata in piena emergenza Covid, l'ha incontrata per noi Tonino De Mana. Dal Covid all'incendio in aeroporto a Fontanarossa, dalle alluvioni all'emergenza idrica e poi la crisi dei rifiuti, la criminalità e il malcostume. Maria Carmela Librizzi, prefetto di Catania, dal 15 marzo 2021 va in pensione dopo 41 anni di onorata carriera. Sono stati anche anni, particolarmente significativi. Mi fa piacere avere proprio, potuto usufruire della squadra Stato. La soddisfazione più grande a livello professionale vissuta a Catania?
Spero di aver avvicinato i ragazzi alle istituzioni e le istituzioni ai ragazzi. La cosa che è più importante per me è essere andata spessissimo nelle scuole, aver fatto venire i ragazzi in prefettura, avere coinvolto i ragazzi in tutte le ricorrenze nazionali. C'è una delusione? Ci sono tante cose che si potevano fare di più e meglio. Perfetto, che Catania lascia? Catania è una città straordinaria, è la mia città d'adozione, quindi la guardo con gli occhi dell'affetto e dell'amore per questa città. È una città che merita tanto, che però richiede anche tanto impegno da parte di tutti. Cosa farà da grande Maria Carmela Librizzi? Intanto vado in vacanza. Approfitto di questa coincidenza con il mio pensionamento, con l'inizio della stagione estiva, e quindi dopo 41 anni avrò un'estate libera. Adesso ancora una pausa e poi il calcio, un'ampia pagina dedicata a tutte le squadre siciliane. A tra poco. Eccoci al calcio, vittoria d'oro per il Palermo a Catanzaro 3-1 e sesto posto conquistato. Marco Gullà. 3 gol, 3 punti, sesto posto e playoff blindati. Il Palermo vince a Catanzaro 3-1, conquista una vittoria fondamentale e dà un segnale chiaro al campionato. Rosanero adesso sesti, sorpassato proprio il Catanzaro e quinto posto occupato dalla Juve Stabia, distante solamente 2 punti. Una partita ben giocata dalla formazione di Dionisi, questa volta abile a mantenere il vantaggio e a non farsi rimontare. Dionisi conferma le previsioni della vigilia, Segre trequartista, Brunori e poi Pogliampalo. Al 9° minuto è già gol per il Palermo. Cross di Brunori e goffo intervento sotto porta del difensore Bonini, autogol che è materiale per la Jalapas. 0-1. Il Palermo gioca bene, il Catanzaro non riesce a incidere, così al 26esimo arriva il raddoppio dei siciliani. Brunori ancora una volta palla al centro, ma questa volta è Segre da 2 passi a mettere alle spalle di Pigliacelli. Il Palermo difende bene e non soffre. I rosanero, anche se lasciano l'iniziativa al Catanzaro, non hanno ancora subito un tiro in porta da parte dei calabresi. Ripresa, il Catanzaro questa volta reagisce, il Palermo spreca lo 0-3 e allora Biasci riapre la contesa con questo gol di testa. I calabresi iniziano a crederci, il Palermo si difende e prova a ripartire. Nel finale clamorosa palla gol per il Catanzaro, Ceccaroni, scivolata decisiva su Pontizzo che aveva superato anche Audero. Entrano Verre e Leduaron e proprio da loro due nasce l'azione che porta al sigillo finale, gol di Leduaron e 3 punti in naftalina. Il Catania batte anche il Potenza in trasferta e va ai play-off da quinto in classifica. Domenica al Massimino arriva il Giuliano per il primo turno, la partita inizierà alle 20. Sentiamo Marco Carli. Il Bomber, che dopo essere tornato in campo torna anche al gol e tanti segnali positivi, soprattutto dopo il pari lucano. Il Catania ottiene quello che voleva a Potenza, conservare il quinto posto frutto della quinta vittoria consecutiva in trasferta, la sesta nelle ultime 7. Una squadra che ha recuperato tanti giocatori importanti, non solo inglese, Sturaro ad esempio e Dal Monte, che saranno protagonisti nella ripresa e che può contare su interpreti che fanno sempre il loro compito e talvolta di più, come Raimo, che porta in vantaggio gli etnei in avvio di partita su Torre di Ditacchio. Poi i rossazzurri si chiudono, Dini deve sbrogliare qualche matassa, soprattutto nella ripresa. Gli etnei stanno indietro e il Potenza che pressa alla fine la spunta, con Castorani che pareggia. Nella prima pressione molte volte abbiamo sbagliato tecnicamente e loro ne hanno approfittato, però la squadra si è ricompattata subito, ha concesso poco. A quel punto i rossazzurri sono sesti con playoff più in salita, invece ecco i segnali, entrano anche Dal Monte e stoppa, il Catania si riaffaccia davanti, Sturaro salva sulla deviazione non centrata di Verrengia e poi ecco Bomber inglese su assist di Dal Monte, gol da grande attaccante. Per il Catania una strada sulla carta più agevole, con il Giuliano in casa al primo turno dei playoff con 2 risultati su 3 a disposizione e nel secondo turno di nuovo in casa, sempre con la possibilità di andare alla fase nazionale, anche con il pari. Siccome ci siamo piazzati con un risultato positivo oggi, abbiamo 2 risultati su 3, quindi i primi 2 turni in teoria dovremmo essere avvantaggiati. Cerchiamo di sfruttare questo vantaggio, però la partita secca non è mai semplice. Noi penso che ci arriviamo pronti da squadra, da gruppo.
E adesso i verdetti delle altre siciliane. Il Messina centra il play-out e si giocherà la salvezza col Foggia, mentre il Trapani resta fuori da tutto. Francesco Triolo. Messina è ancora vivo e continua a coltivare le speranze di salvezza. Per il Trapani è già vacanza. Questi verdetti dell'ultima giornata di regular season per le due siciliane, i cui destini si incrociavano negli ultimi 90 minuti. Giallorossi che hanno conquistato i play-out grazie alla vittoria casalinga contro la Juve Next Gen per 2-1 con reti di Tordini e Luciani, un successo sofferto costruito con uno splendido primo tempo contro un'avversaria che ha giocato in 10 per 80 minuti per l'espulsione di Gil e poi in 9 nel recupero e che aveva accorciato le distanze ad inizio ripresa con Amaradio, facendo salire la tensione per i 7.000 del Franco Scoglio. Il Messina quindi si giocherà la salvezza al play-out, ma contro il Foggia, che ha pareggiato a Picerno ed è stato scavalcato dalla Casertana, vittoriosa in casa del Trapani. La distanza tra Messina e Foggia è di 6 punti e quindi inferiore ai 9 necessari per non disputare lo spareggio. Il 10 maggio l'andata al Franco Scoglio, 7 giorni dopo il ritorno a Foggia. Fuori da tutto il Trapani che chiude 11° eppure ai Granata, alla luce dei risultati maturati, sarebbe bastato vincere contro la Casertana per entrare nei playoff come decima in classifica e affrontare in gara secca il Catania al Massimino. I Granata invece si sono fatti sorprendere dalla fame della Casertana, passata in vantaggio dopo 11 minuti con vano. A nulla è servito il tentativo di recuperarla del Trapani, che ha rischiato anche di subire il secondo gol. Si chiude qui quindi il primo campionato da professionista per il presidente Antonini, che adesso dovrà programmare la prossima stagione partendo dal rinnovo del tecnico Aronica già siglato sino al 2026. È tutto per questa edizione Sicilia 24, grazie per averci seguito, buona serata.